Ripartiamo con la gara e ripartiamo alla grande, con un ragazzo che arriva da Catania ed è una vera forza della natura, Damiano Mazzone. Allora, Damiano è veramente un altro difficilissimo da tenere a freno, è un attore, è un cantante, insomma, presentati da solo, come hai cominciato a cantare? Allora, buonasera a tutti, intanto io sono Damiano Mazzone, mi ha già presentato Antonella e vengo da Catania e ho 13 anni. Allora, io ho iniziato a cantare praticamente casualmente, perché praticamente mio padre è un appassionato della canzone napoletana, soprattutto quella classica e comunque anche della canzone musica leggera, Claudio Baglioni, Massimo Ranieri, ma anche quella melodica, anche quella inglese, Céline Dion, insomma tutta la musica melodica, che sia di melodia e di espressione. Allora praticamente io ero piccolo e quando mio padre mi andava a portare con tanti sacrifici all'asilo e mi andava a prendere, perché mio padre fa il fabbro, un'officina per conto suo e fa tanti sacrifici, quindi praticamente... E quindi insomma io mentre lui si sentiva, ascoltava le musiche a 7, sentivo questi cantanti. Guarda, quella lì è la telecamera, vedi la 3? Dai, vai. Sì, sì, tra cui... Vai. Grazie. Vai. Tra cui il qui presente Gigi D'Alessio, tra cui Mario Merola, Toni Bruni, Mario Trevi, tutti diciamo i cantanti, anche Sergio Bruni, le canzoni diciamo più melodiche e più belle. E tra queste diciamo ho imparato varie canzoni e gli anni scorrevano con questa, diciamo, con questa cosa. Allora. Grazie. Poi un giorno mentre facevo i compiti... Scusami, pensavo avessi finito, ho sbagliato. Scusa. Finisci. Quando tu hai finito mi dicevo finito. Poi un giorno facevo i compiti e all'improvviso mi è venuta un'ispirazione e ho cominciato a cantare una canzone classica napoletana, sempre sentita in macchina con mio padre. L'Arc do Sol. Sta canzone per a te, sta canzone per a te. Caterina. Mio padre dall'officina che è sotto casa nostra sente questa canzone e dice... ci dice mia mamma, ma chi è che sta cantando? Dice, è Damiano. Come Damiano? Lasci i ferri, viene a casa e mi sente. E poi io torno a fare le mie cose, i miei compiti, le cose. Però da quel giorno io mi esibivo in varie feste di piazza, così a casa, fra gli amici. Ma prima di questo io odiavo la musica, ma cioè, ero piccolo, ma non la sopportavo, cioè io ero piccolo. Eri piccolo? No. Si riunivano a cantare, io scappavo, andavo nella mia camera e mi tappavo le orecchie. Questo è tutto. Questo è tutto. Allora, come avrete forse intuito, non lo so, vedo anche dove sono i tuoi genitori, li ho visti inquadrati un attimo, che ridevano come dei pazzi, perché sono abituati naturalmente a te, noi non ancora, ma da adesso in poi sicuro. Allora, Damiano, pur essendo siciliano, dico come avrete capito, è innamorato del repertorio napoletano grazie a suo papà. Poi Napoli si sa è contagiosa. Allora, la tua canzone è diventata un vero e proprio inno dedicato a Napoli. Cosa ci canti? Questa canzone l'ho sentita per la prima volta in un hotel ad Avellino mentre mio cugino stava facendo il giuramento militare. Ecco. Comunque, la canzone è A città e pulle cenelle. Canta Damiano Mazzone! Grazie. E te porto per quartiere, da sola non sapere, a sapere tutto il resto, e sarà e celeste, e capisci com'è bella la città e pulle cenelle, com'è bella, la città e pulle cenelle, com'è bella, la città e pulle cenelle, mi dispiace solamente all'orgoglio che sta gente, siamo mortifica ogni chiuren per una manica quotidiente, ma non tenere coscienza e non tenere rispetto, come fanno a figlio suono quando è a sera, quando è a sera, quando è a sera, ogni volta a marcia mia, sembra che non viene fretta, verso 5 la mattina, quando traffico permette,
mi chiedi non di dirlo, ma perché sei sempre fatto e soltanto per ti spiego, per ti spiego, e soltanto per ti spiego, per ti spiego, e soltanto per ti spiego. Ma mi dispiace solamente all'orgoglio che sta gente si mortifica ogni giorno e noi ce la mattina scuola, ma nessuno può fare niente, ci sono una caramella come dolce e come bella la città con le cenelle, come dolce, come bella la città con le cenelle, come dolce, come bella la città con le cenelle. E chiamo, venite con me, lo faccio per Napoli, quanto è bello, chiamo, venite, sulle mani. Come dolce, come bella la città con le cenelle, come dolce, come bella la città con le cenelle. Io che sono musicante e mi sento fortunata, canto sono e canto che sta bella serenata, e perché sono innamorata, perché forse ci sono nata, ma marito com'è bella la città con le cenelle, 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 com'è bella la città con le cenelle. Grazie. Grazie anche a questi percussionisti meravigliosi. Damiano, bravo! Col salto anche. È una canzone che richiede anche una grande fisicità. Bravo, bravo Damiano. Guarda, tutto il pubblico ti applaude, la città di Pulcinella ti applaude. Bravo. Gigi, Grazie. senti, una domanda d'obbligo a te. Ma no, questi guarda. ragazzi che non sono napoletani e No, cantano così lui bene. canta veramente come si canta, cioè come si cantava 90 anni fa. Cioè la città è pure Chanel, cioè queste cose qua non si sentono più a Napoli. Ma dove hai sentito? Cioè veramente lui che dei mangiate? Cioè, Vieni qui che così... cioè lui in termini musicali si chiamano gruppetti. Vediamo se il maestro Leonardo De Amicis mi ascolta. Leonardo? Leonardo? De Amicis? Scusa, io parlo con l'orchestra nel Ma frattempo. non parla, tanto loro suonano lo stesso. Voleva dirti... No, cioè, i gruppetti, queste Sì, cose qua, noi la abbiamo un'influenza particolarità. araba, ma lui l'ha fatta, cioè, a Napoli si dice la pittata, in italiano l'hai tinta, no? Giusto? Ha cantato... È quasi, guarda, mi ha impressionato tantissimo. Bravo. Grazie. Bravo, bravo, Grazie, bravo. Irene, Grazie. Grazie Gigi, grazie Damiano. Cioè, proprio Allora, capite? Grazie a tutti, votate le grazie. vostre La napoletanità, canzoni preferite. dentro. Votate le vostre canzoni preferite. Avete in mano i telecomandi solo per votare, non per cambiare canale, no, mi raccomando. Allora, i vostri voti sapete si aggiungeranno, si assommeranno.